Alice! Zio! Amore del zio! Non mi rovinare il santo Natale. Il santo di che? Che non sei manco cattolica, manco il presepe. Vai, santo. Buon anno e buon divertimento a tutti! E non mi va. Ma se sei te che ci sei voluto venire per ripulire l'immagine? Buon San Valentino. Ma che ti importa di San Valentino? È una cosa così commerciale, così banale. Buona festa della donna! Festa della donna è un cazzo! Zero polemiche se non comincia prima lui. Tu che faresti se scopresti che danni a un amante? Bibidi babidi boh e l'ansia sale su. Questa sera, famo i botti, famo! A volte mi domandano che cosa rappresentano per me ste cesti. Tu mi ami. Perché me lo chiedi? Come stai? Male. Dieci pasta e ceci! Bella idea questa donna, complimenti. Vieni. Ma vuoi sentire la verità? Non ti sopporta più nessuno. Sono una donna con la D maiuscola! E ho più coglioni di te! Ti metto le mani addosso? Foda! Quattro! Tre! Due! Uno! A me di queste feste non mi frega un emerito cazzo. Non mi rovinare il Santissimo Natale. A me è diventato Santissimo.